Oh, è partita la registrazione, benissimo, ok, possiamo iniziare. Allora, prima cosa, buonasera e benvenuto a tutti. Per chi non mi conosce, sono Francesco Martinelli, sono il direttore dell'Accademia Laba. Per prima cosa vorrei da subito salutare i nostri ospiti, che sono l'artista e illustratore Nicolas Arispe, che è collegato da Buenos Aires, l'editrice Lina Vergara della Logos Edizioni e la titolare della libreria Asterisco di Brescia, Barbara Casella. Abbiamo poi Alicia Badalan, che si è offerta come traduttrice, e aggiungo che è anche una bravissima illustratrice. Vuoi tradurre? Vado avanti, Alicia. ¿Necesitas traducción, Nicolás? No, no, entiendo perfecto. Bene. Allora, volevo dire che se stasera abbiamo l'opportunità di ascoltare Nicolas Arispe, e grazie alla collaborazione con appunto la Logos Edizioni, che pubblica i libri dell'autore per l'Italia, e grazie alla libreria Asterisco, che a Brescia è l'unica che propone lasciatemelo dire, i capolavori di Arispe. Stasera è un'anteprima, cioè viene presentato in Italia, diciamo per la prima volta, l'ultimo lavoro dell'autore, di Nicolas Arispe, che si chiama El Árbol. Quindi presentiamo un libro. Vuoi tradurre? Sì, dice Nicolás che questo... Entendí, okay. Ah, entendí. Bueno, Nicolás. Bueno. Allora, bien. Per me è ovviamente un onore e un piacere ospitare nell'Accademia Laba di Brescia Arispe. Prima cosa perché è un artista, un illustratore di fama internazionale. E seconda cosa perché sono un suo fan, un suo assiduo lettore ed estimatore. Io però non volevo portar via troppo tempo con i convenevoli, quindi ringrazio già tutti, chi sta ascoltando e gli ospiti, e lascerei la parola appunto a Barbara Casella, che è appunto la titolare della libreria Asterisco di Brescia. Ok, ciao. Grazie di essere qui, grazie soprattutto a Nicolás, grazie a Alicia per fare questa traduzione. Anch'io sono molto contenta di avere qua Arispe, perché davvero quando ho aperto Asterisco è stato un illustratore che io non conoscevo e ho incontrato per caso e mi è piaciuto tantissimo, quindi vabbè, è una cosa che non ci speravo venisse così in fretta di riuscire a avere lui in collegamento, e poi io spero di averlo presto davvero qui a Brescia da noi. Il libro che andiamo a presentare ve lo faccio vedere, poi Nicolás ve lo farà vedere molto bene, è questo, è l'Arbor. Mi piace Arispe, ma perché mi piace Nicolás? Mi piace perché dietro a tutti i suoi lavori c'è una grandissima ricerca, una ricerca degli avvenimenti, una ricerca sociale, e c'è una parte umana molto forte in questo disegno, in queste storie. ¿Necesita traducción? No, por ahora no. Levanta las manos cuando me dices no entendí, ¿ok? Come dal dentista. Io preferisco che poi parli lui di questo lavoro, magari poi faremo delle domande. Vi faccio subito la super parte commerciale, piccolo spazio pubblicità, per dirvi che questo libro, insieme a tutti i libri di Arispe, sono d'Asterisco, potete anche chiamarci. Con El Árbol c'è anche in omaggio una stampa bellissima, che è questa. Ve lo dico subito, così poi possiamo smarrirci nel racconto di Nicolás. Ciao, benvenuti. Nicolás, lascio la parola a te e grazie. Bueno, primero tengo que agradecer, grazie mille a tutti per stare qui e per l'interesse nel mio lavoro, grazie davvero. Il mio italiano non è buono, per questo non parlerò italiano, e abbiamo la generosa traduzione di Alicia.
quisiera, dunque metto il switch allo spagnolo che lo parlo un po' meglio. Voy a trabajar o voy a hablar un poco de mi trabajo y lo voy a hacer a través del árbol, che è l'ultimo libro. Alicia, ¿vos querés ir traduciendo? Sì, parlerò del mio lavoro e dell'ultimo libro, cioè parlerò del mio lavoro attraverso anche questo ultimo libro. Porque yo creo que reúne la generalidad de mi trabajo, del modo de trabajar que yo tengo, y los autores solemos siempre estar más enamorados del último trabajo que hacemos, entonces quiero hablar de esto. Questo libro riassume più o meno tutto il suo lavoro, o forse come quasi tutti gli autori che sono innamorati dell'ultimo lavoro fatto, dell'ultimo libro fatto. Entonces, lo primero que quisiera hacer es compartirles el PDF del libro. No voy a leer el texto, que lo voy a leer muy desprolijo y no va a ser una lectura bella. Condividerò lo schermo e vi faccio vedere il PDF del libro. Io lo leggerò, Nicolás, in che sentido non lo leerás todo? Leerás... Lo voy a ir contando. Ah, lui non lo leggerà, ma lo racconta. Y después quisiera mostrar algunas imágenes más, empezar a hablar del proceso de trabajo. Dopo farà vedere altre immagini e racconterà il processo del lavoro. Bien. A ver. ¿Se ve el PDF? Sí, ¿cómo no? Sí. Sí, perfecto. Bien. La historia del árbol, la historia de un niño que es distinto. Perdón, non sentì? La historia de un niño que es distinto. È la storia di un bambino diverso. De su encuentro con la cultura. ¿Cómo? Perdón, no sentí, Nicolás. Y de su encuentro con la cultura, en este caso con la educación. ¿Un encuentro? Sí, con la cultura, con la cultura humana. È un incontro con la cultura umana. Este niño fue abandonado en un torno, en un torno. Questo bambino è stato abbandonato in un tornio, dice Nicolás. La ruota. Nella ruota degli espositi. Fue recibido en una institución que hospeda, que recibe niños huérfanos. E viene lasciato e ricevuto in un'istituzione che prende i bambini orfani. Pero prontamente aquellos que lo reciben se dan cuenta que es un niño distinto. Ma coloro che lo ricevono si accorgono che si tratta di un bambino diverso. Lo cuidan y lo alojan como a todos los otros niños, pero este niño va a empezar a diferenciarse de los demás. Lo accudiscono come tutti gli altri bambini, ma questo bambino comunque inizia a differenziarsi. Entonces, permanentemente es custodiado y observado con bastante asombro. Proprio per la sua diversità viene custodito e guardato con un certo... Qua il libro traduce che c'era uno sconcerto tale che divenne cerimonia discreta e costante. Perfecto.
Y esta diferencia que él tiene va creciendo y se va haciendo notar entre los otros. E questo bambino comincia a crescere e si fa anche notare anche tra gli altri bambini. Él es parte de todas las ceremonias de disciplina de la institución, pero va a empezar a incomodar. Lui partecipa a tutte le cerimonie della scuola, però comincia a essere scomodo. Incómodo para los adultos e incómodo también para sus pares, para sus compañeros, ¿no? Scomodo per gli adulti e anche per i suoi compagni. Si bien él es incluido todavía en todas las ceremonias y en todos los rituales de la institución, va a empezar a tener problemas para llevar adelante todo esto. Nonostante lui faccia parte di tutte le attività, comunque cominciano ad esserci problemi proprio. Entonces, en el afuera de la institución, fuera de la institución, donde no es conocido, el problema es mayor todavía, porque empieza a generar miedo. All'esterno dell'istituzione, tra l'altro, inizia a far paura le sue sembianze. Sus propios compañeros, la única comunidad que él conoce, también va a empezar a dejarlo afuera. La sua unica comunità è quella del suo collegio e fuori col passare del tempo la sua diversità fa paura. Incluso sus propios compañeros lo van a lastimar, lo van a echar del grupo. I suoi stessi compagni finiranno per fargli male. Sin embargo, hay algo, los adultos, que todavía empuja a una responsabilidad de cuidado, ¿no? Perdona, Nicolás, no sentí. Sí, hay algo todavía, a pesar de todo esto que pasa, hay algo todavía en los adultos, los empuja todavía a cuidarlo. In ogni caso c'è ancora qualcuno, qualche adulto che sente di aiutarlo. Entonces, otra de las instituciones de nuestra cultura, que es la medicina, lo salva, lo cura. Un'altra istituzione, che è quella della medicina, si occupa di salvarlo, di curarlo. Pero como cruzó las fronteras de la escuela que lo protegía, se vuelve un caso extraño, un caso para estudiar. Dato che ha oltrepassato le mura del suo istituto, diventa un essere da essere studiato, finisce per essere una sorta di essere strano, studiato dai medici. Entonces se queda cada vez más solo, las instituciones que lo cuidan son cada vez más desoladoras a él. Le istituzioni che lo hanno accolto lo lasciano alla fine sempre più solo. Entonces él toma la última decisión que podía tomar, que es escaparse, buscar un refugio en la naturaleza. Decide di scappare, vedendo la natura come il suo unico rifugio. Al principio la naturaleza es hospitalaria con él. All'inizio la natura lo accoglie. Como sabemos, la naturaleza tiene también sus reglas. Però la natura ha le sue regole e può essere ostile, no, Nicolás? Tampoco, tal cual.
Exacto. Tampoco tiene una experiencia exitosa en la naturaleza, o podríamos decir que tiene una experiencia aún peor en la naturaleza. Può avere un'esperienza peggiore in natura, paradossalmente. Rescatado una vez más por estos adultos que apenas lo comprenden. Riscattato ancora una volta da quegli adulti che lo comprendono. Regresado a su escuela, único lugar en donde, mal que bien, pudo ser cuidado. Ritorna al luogo da dove è uscito, l'unico luogo che in qualche modo l'ha accolto all'inizio. Nicolás, però vemos aún la imagen del oso. Ah, lo pasé. ¿Y? Aún está en la del oso. No sé por qué, porque yo aquí estoy pasando. Puede ser che no. Scusate, solo io vedo l'immagine ferma? Anch'io. Idem. Io. Non so, l'immagine Sì. parata. Immagine ferma, c'è l'orso. Sí, solo la del oso. Pero podemos igual seguir contando si quieres. Sí, podemos. Para no perder la idea, ¿no? Perfecto. Si no, salgamos y tengo el libro. Vemos el libro. Porque no sé por qué, yo acá lo voy pasando. A ver. Visto che si è bloccata l'immagine, lui finisce di raccontarlo con il libro. Ok. Eravamo rimasti che il bambino torna nell'istituto che l'aveva accolto all'inizio. Aquí. ¿Ven? Vemos solo la letra por ahora. Ahí está. ¿Ahora sí? Ahora te vemos. Perfecto. Bien. Estábamos acá. La naturaleza también es hostil con él. Sì. Dicevamo Incluso que... la natura ostile. Gli adulti lo riportano all'istituto. Regresa al instituto. Sì, non si vede benissimo. Y va a ser encerrado porque ya causó demasiados problemas. Lui verrà rinchiuso perché ha creato fin troppi problemi. Pero en su naturaleza hay algo que no puede ser detenido. La sua natura non può essere tolta, è più forte di lui, per cui l'immagine non si vede benissimo, però c'è quest'albero che è cresciuto immensamente dentro in questa stanza. Non so se se riuscite a vedere bene l'immagine, però è bello che poi lo vediate nel libro in mano, col libro in mano. Puedo probar de volver a compartir, a ver. A ver. La última tal vez vale la pena verla. Desde cuando está dentro el árbol, ¿no? Quando cresce. Lui adesso cercherà di condividere di nuovo perché così le ultime immagini che sono molto belle ve le fa vedere. Da quando il bambino viene rinchiuso, però è più forte la sua natura e continua a crescere nonostante sia rinchiuso. Alicia, scusa. ¿Se ve ahora el PDF? Sì. Fagli condividere lo schermo.
Adesso sta condividendo lo schermo, lo vedete? Io lo vedo. Adesso sì, Anch'io. adesso lo vedo. Ok, vai, grazie. Qua è quando stanno riportando, gli adulti l'hanno trovato in natura e lo stanno riportando all'istituto. Perfecto. Ahí va. ¿Ves Questa la puerta? Perfecto. sì, Perfecto. questo è il luogo in cui viene rinchiuso. Perfecto. Hablábamos de eso. Hay algo en su naturaleza igual que va a trascender los límites de la institución, del cuidado. Si trascende i limiti delle istituzioni, anche del controllo, non so come dire il controllo. Que de algún modo hay algo de su esencia que no puede ser contenido. Sì, la sua No esenza pudo ser pensado, pero tampoco puede ser contenido. non può essere fermata la sua essenza, la sua natura. Entonces, a pesar de todo, florece igual. E dunque, in ogni caso, così come è andato, fiorisce lo stesso. Bien. Gracias por la paciencia de estos problemas tecnológicos. No te preocupes. Creo que se entendió muy bien. Muy lindo. Era importante verlo porque para empezar a hablar del modo de trabajo de este libro, yo necesitaba contar la storia. Per spiegarvi come è stato fare questo lavoro o il mio modo di lavorare, dovevo farvelo vedere. Este libro, de algún modo, tuvo un proceso largo de trabajo, que como toda idea se va sedimentando, se va completando de a poco. Ha avuto un processo lungo questo libro perché l'idea ha avuto modo di sedimentarsi. No tanto en el propio trabajo del libro como en la idea. Non tanto nel lavoro in sé del libro, ma nell'idea. Bueno, voy a compartir una pequeña cosa más para empezar a hablar del trabajo de este libro. Devo condividere altre immagini per parlare di quest'idea, no, Nicolás? Di come è nata l'idea anche. Yo en algún momento decidí que quería trabajar esta idea de un niño que es distinto. Y sí. A un certo momento ho deciso che volevo lavorare su un bambino che era diverso. El problema era cómo pensarlo, cómo arribar esa idea y cómo poner en tensión la idea de un niño distinto. Il problema era come farlo, come arrivare a quell'idea e come metterlo in tensione, in tensione. In tensione quest'idea. Entonces, cuando estaba trabajando en la idea del libro, apareció una imagen, me acordé de una imagen que yo tenía en una foto hace muchos años. Così all'improvviso mi è capitata di vedere un'immagine che avevo io di tanti anni fa. Y esa imagen es esta. Voy a compartir de vuelta. E adesso ci fa vedere questa immagine, questa foto. Esta. ¿Se ve? Espera. Ahora sí. ¿Sí? Bien. Esta es una foto que yo saqué en un museo en Uruguay, Alicia. Sì,
È una foto che ho visto in un museo in Uruguay. Este cilindro, esta rueda, era para abandonar niños. Era come la ruota degli espositi, dove si lasciavano i bambini, che abbandonavano il bambino e lo lasciavano lì. Era un artefacto bastante popular y que acá en América, por lo menos en América del Sur, se empezó a utilizar hará unos 3 siglos, o 2 siglos y medio. Era un artefatto popolare molto usato almeno 2 secoli fa. Forse qua era antico. Acá en Sudamérica, en Europa existía hace un montón. Sì, sicuramente in Europa esisteva da molto più tempo. Entonces, ahí se conectaron las ideas entre el niño distinto e il niño abbandonato. Così si sono messe insieme le idee con queste 2 cose del bambino diverso e il bambino abbandonato. Y este objeto, este torno también me dio la posibilidad de pensar en una determinada época y momento de las istituciones. Questo Tokyo, questa ruota degli espositi mi ha dato anche l'idea per contestualizzare il tempo in cui disegnare questo, il luogo anche, l'istituzione in cui disegnare il contesto del libro. Entonces, a partir de ahí, para organizar este contexto, el contexto de este libro, yo empecé a investigar y a buscar material disponible sobre los orfanatos, las instituciones que aceptaban niños abandonados. E così ho cominciato a fare ricerca cercando materiale di orfanatrofi o comunque istituzioni che ospitavano bambini orfani. Entonces lo que hice fue ir al archivo de fotos nacional acá en Buenos Aires y conseguirme todo el material que pude sobre esto. Sono andata all'archivio nazionale che c'è a Buenos Aires e sono andato a prendere tutte le immagini possibili che c'erano su questo tema. Voy a compartir algunas. Vi faccio vedere alcune. Estas imágenes son imágenes de orfanatos acá en Buenos Aires de principios del siglo XX. Alcune sono di orfanotrofi di Buenos Aires di inizio del secolo XX. Primero que me llamó la atención es la cantidad de niños abandonados que había. La prima cosa che l'ha impressionato è la quantità di bambini abbandonati che c'erano. Otra cosa que también me llamaba mucho la atención es que los niños, a pesar de ser abandonados y de muchas veces estar sin un control adulto, tenían actitudes muy parecidas a los niños de hoy en día. Una cosa che l'ha colpito molto è che questi bambini, pur essendo degli orfanelli abbandonati, hanno degli atteggiamenti molto simili a qualsiasi altro bambino anche di oggi, attuale, dell'attualità. Supongo que eso es porque uno siempre tiende a pensar que el pasado tiene una forma absolutamente distinta y a veces no es tan así. Forse perché noi siamo abituati a pensare che il passato è una cosa completamente diversa, e invece forse non è sempre così. Después encontré algunas fotos en donde aparecían adultos jugando. Los adultos de las fotos en esa época eran, salvo alguna excepción, instituciones religiosas. Alcune foto hanno degli adulti giocando con i bambini e in quegli anni tutte le istituzioni erano religiose.
Después me llamó también mucho la atención algunas actividades un poco humillantes para los chicos. Por ejemplo, esta en donde salen a pedir plata, che sono pobres. L'ha colpito anche alcune foto in cui si vedono dei bambini che fanno delle attività un po' umilianti, perché il cartello dice siamo bambini poveri, una coletta per favore per i bambini poveri. De hecho, esta es una alcancía hecha por los propios niños, yo utilicé en el libro. Questo è un salvadanaio, no, com'è che si dice quando si mettono via i soldi? È sì, tipo un salvadanaio fatto proprio da dei bambini. Y después aparecía también, muy fuerte en la mayoría de las fotos, una especie de cosa como orgullosa con la disciplina. Sì, una cosa anche che colpisce è che ci sono delle foto in cui mostrano con orgoglio una sorta di disciplina. Che tiene una botella en la mano, un médico, Sí. ¿qué es? La botella esa es un antibiótico, una especie de medicamento. Ho chiesto che cos'era quello che ha in mano, lui potrebbe essere una specie di sciroppo, un medicamento, sì, un farmaco. Estos niños son niños, este es el pabellón de los enfermos. La stanza dei malati. Bien, vuelvo. Yo lo que hice fue reunir todo este material. Es una cosa que hago en cada libro lavoro. Quello che ho fatto è stato unire tutto questo materiale, che è una cosa che faccio spesso nei miei libri, per i miei libri. Ese es el primer paso de mi trabajo, de cara a un libro. Questo è il primo passo per iniziare un libro, la ricerca. Un archivo de imágenes, de películas, de música, de ensayos, sobre el tema que voy a trabajar. Cercare materiale in altri ambiti, no? Fotografia, film, saggi, sempre sul tema che sto cercando. Eso me permite dos cosas. Por un lado, elaborar el clima general que yo le quiero dar al libro. Questo mi permette due cose. Uno, lavorare sul clima generale che deve avere il libro. Segundo, porque me permite estar en conexión directa con el problema que quiero trabajar. L'altra cosa è quella di essere connesso direttamente con la problematica del tema che voglio lavorare. De algún modo, para mí, no existe la posibilidad de hacer un libro sin ponerme a discutir con algún problema que me preocupa. Non riesco a fare nessun libro senza affrontare un tema che di base mi preoccupa. Entonces, de este material, yo empecé a tomar arquitecturas, mobiliarios, ropa, actitudes. In questo materiale ho cercato anche architetture, arredamenti, abbigliamento, tutti gli elementi per dare un luogo. Perfecto. Entonces, lo que primero trabajo es la historia a través de los dibujos. El texto lo hago después. La prima cosa che faccio è fare la storia solo con le immagini. Al testo ci penso in un secondo momento. En algún sentido, porque mi lenguaje es el lenguaje de las imágenes. Yo puedo transmitir una idea mejor a partir de una imagen y luego sí se me hace más fácil escribir, pero si ya tengo la historia, la puedo ver. Essendo un illustratore, il suo immaginario iniziale è quello dell'immagine. Una volta che ha fatto alla fine il libro con le immagini, allora passa alle parole.
El tema de este libro, de algún modo, es el choque, el impacto entre cultura y naturaleza. Perdona, no sentì Nicolás. Entre cultura y naturaleza. Questo libro affronta in sostanza l'impatto fra cultura e natura. A través de una de las cosas más complejas, es un niño. En este caso un niño distinto. E lo fa attraverso una delle cose più complesse, che è un bambino, e in questo caso un bambino diverso. Los niños parecieran siempre venir a poner en discusión todo aquello que nosotros vamos construyendo como cultura. I bambini mettono sempre in discussione quello che noi costruiamo come cultura. En este caso, más todavía, porque este es un niño que la cultura no puede pensar. In questo caso, poi questo è un bambino diverso, per cui la cultura non riesce a pensarci. De todos modos, yo quiero decir una cosa importante que la aclaro cada vez que hablo de este libro, que es que yo estoy a favor de las instituciones culturales. Simplemente creo que tenemos que estar siempre observándolas y discutiendo cómo funcionan. E in ogni caso ci tengo a dire una cosa importante, che io sono a favore delle istituzioni educative e culturali, però è vero che bisogna sempre avere un occhio critico e mettere in discussione ciò che si fa nell'istituzione educativa. Para mí es muy importante también como proceso de trabajo leer y conectarme con otros artefactos culturales que hayan trabajado este problema. Altra cosa che faccio per me importante è quella di confrontarmi con altri libri, saggi, altre cose che hanno affrontato questo tema. Quisiera decir 2 o 3 cosas más y después me parece que está bueno que hablemos. Sì, dice ancora 2 o 3 cose e poi dice magari ci confrontiamo, parliamo, mi fate domande o insomma. 2 cosas. Una obsesión que yo tengo con el uso de las figuras humanas con cabeza de animal. Ecco, una è un'ossessione che ho io, e cioè quella di disegnare le persone con le teste di animali. Por un lado porque me interesa el tono de la fábula. Las fábulas son siempre interpretadas por animales. Perché mi interessa le favole, e le favole sono spesso interpretate da animali. Segundo porque yo creo que a través de las figuras de animales nosotros podemos pensar y desarmar bastantes prejuicios. Pocas cosas hay tan cargadas de prejuicios como los animales. E anche perché attraverso gli animali noi possiamo perdere un po' di pregiudizi che non abbiamo nei confronti degli animali. Y tercero, por una idea que alguna vez le leí a un escritor que a mí me gusta mucho, que se llama Léon Blois. Una cosa che ho letto che mi è piaciuto molto, detta da uno scrittore che a lui piace molto, si chiama Léon Blois. Dice que los animales nos dan el tono del tiempo mítico. Nos dan, perdona, non sentì? El tono del tiempo mítico. Gli animali ci danno il tono del tempo mitico. Entonces, eso a mí me permite trabajar una idea o un problema fuera del tiempo attual. Questo mi permette di lavorare a un tema fuori dal tempo, è un poco universal, no? Exacto. In maniera universale. La posibilidad de no caer en una propuesta literal. In modo da non cadere in una proposta letterale. La última cosa que quiero decir, muy importante para mi trabajo, es que a mí me interesa mucho en cada libro citar, traer cosas de otros libros, de otras culturas, distintas miradas.
E l'altra cosa che a me interessa molto è quella di citare altre cose di altri libri, di altre culture. Porque yo creo que hay una memoria, una memoria en la gente, en los pueblos, en las culturas, se acumula a través de las imágenes. Perché credo che ci sia una memoria nella gente, nei popoli che viene fuori nelle immagini, che si traduce. Esto no es una idea mía, no es una idea mía, sino que es una idea de un historiador alemán llamado Avi Warburg. Non è un'idea mia, è una idea di uno storico che si chiama Vivardo. Warburg. Warburg. Ahí va. Entonces, a mí me interesa armar ese hilo histórico a través de las imágenes porque hay un montón de ideas, problemas y soluciones que están encerradas en esas imágenes que yo creo que cada tanto hay que volver a abrir. Mi interessa proprio questo filo storico perché all'interno ci sono molte immagini e problematiche che mi interessa andare a scovare. Perfecto. Bueno, creo que para no aburrir más, hasta acá estamos bien, y me parece que sería interesante nosotros podamos charlar. Después puedo decir alguna cosa más técnica de las imágenes o de los dibujos. En principio me interesaría mucho que nos escuchemos entre todos y podamos charlar. Ecco, lui adesso invita a fare una chiacchierata, a sentire anche voi e magari poi può dire qualcosa sull'aspetto tecnico della realizzazione, però gli piacerebbe appunto fare un po' una chiacchierata. Barbara? Io ho visto che qualcuno aveva alzato la mano prima, però non so se c'è Francesco che riesce a vederlo. Ecco, c'è Giulia che ha alzato la mano, però penso che Francesco debba gestire questa cosa da là. Giulia Rosa basta che apre il microfono, può parlare. Ah, anche qualcun altro prima aveva chiesto. Fatevi avanti pure. Giulia? Se vuoi iniziare tu. Non c'è più. Volevo chiedere intanto qualcosa io. Anch'io poi, vabbè. Sì, io trovo molto, molto importante questa cosa della ricerca e di questo cercare nella storia. Volevo chiedere a Nicolás se anche nella stessa forma le è capitato di lavorare su un tema attuale, sempre che effettivamente esista un tema solo esclusivamente attuale e che in realtà non sia sempre un retaggio di qualcosa. Nicolás, quisiera preguntarte ese aspecto muy interesante del trabajo que haces histórico, ¿no? De recoger todo ese material o toda una problemática y encontrar cómo ha sido vivida. ¿Te ha pasado de sentir la necesidad de un tema que es actual? Siempre que la palabra actual sea realmente actual, ¿no? Porque muchas cosas las vivimos como actuales, pero son cosas viejas en realidad. Pero digo, claro. Un tema... Bueno, este libro es muy actual en realidad, aunque sí claro. tiene... Sí, eso iba a decir. En realidad yo creo que los temas de estos libros son actuales. Lo único que yo no hago es, por el momento, porque no me surge la necesidad, es de trabajarlos en el contexto que uno arma en el libro como un contexto de actualidad. El problema del libro es un problema actual. Sì, i temi dei suoi libri in realtà sono tutti temi attuali. Ciò di cui non sente la necessità è quello di contestualizzarlo in una realtà adesso del momento. Però i temi sono appunto temi che possono essere considerati anche attuali. Io volevo, Nicolás, chiederti, beh, non è proprio una domanda, tu hai preso in questo libro questo bambino
che è proprio un po' l'ultimo tra gli ultimi, un bambino abbandonato, lasciato da solo, che deve essere, come purtroppo spesso nella nostra cultura l'infanzia, omologato, reso uguale, è un bambino che deve diventare adulto attraverso un percorso che è obbligatorio, ma questo bambino si distingue e questo bambino affronta delle prove, affronta degli affronti molto forti, eppure alla fine lui sboccia, perché la sua diversità poi si manifesta e non c'è modo di fermarla. E non si manifesta, mi sembra, attraverso questo disegno, il tuo disegno finale, con violenza, ma come una fioritura che poi comprende tutto quello che è intorno. Quindi, siccome io credo che anche questo tema dell'infanzia sia un tema attuale, perché tuttora l'infanzia è spesso omologata, spesso destinata a diventare grande, non è il bambino, ma è colui che dovrà essere grande, dovrà imparare, dovrà leggere, dovrà studiare, dovrà imparare in un certo modo. C'è speranza per questa infanzia invece di essere quello che è, di germogliare con i suoi quesiti e con le sue attività e le sue volontà. Ce l'abbiamo questa speranza per i nostri bimbi? ¿Entendiste, Nicolás? La pregunta final se cortó un poco. Si nuestros niños tienen esperanza. Sí, porque sí, claro, dice... Sí, entendí. Ma io... Sí, claro que tienen. Lo que pasa que dependen de nosotros. Nosotros come adultos tenemos... Dipende da noi. Io una cosa che trovo commovente, che comunque alla fine del libro ciò che risalta di più è la bellezza. Sì, sembra che c'è un'esaltazione della natura vera delle cose, per cui al di là di quello che è successo, al di là di tutto il trascorso, finisce in bellezza. ¿No, Nicolás? Algo que todo termina en belleza, más allá de todo lo que pasó, pero la naturaleza de lo que es en realidad ese niño, al final del libro se muestra como bello. Claro, porque a eso tenemos... Probable que la historia de ese niño en la realidad no hubiera terminado bien. Dice, è probabile che nella realtà la storia di quel bimbo non sia finita così. Certo. Pero para eso nosotros tenemos al arte. Per quello noi abbiamo l'arte. Nos hace tolerable la vida. Ci fa tollerabile la vita. Ese niño reconvertido en un árbol con flores, o al menos es mi esperanza como autor de ese libro, ojalá nos permita pensar algo en esa solución mágica de lo que podríamos hacer con los niños de verdad. Cioè è un po' una soluzione magica di ciò che potremmo fare con i bambini dal vero, cioè nella realtà. Sì. Se qualche studente vuole chiedere, ho visto appunto Giulia Rosa prima che alzava la mano. Anche qualche docente, ovviamente. Podemos también hablar de sì. Posso chiedere una cosa io, per favore? Ciao Luciano. Certo. Cioè, mi interessava il rapporto col tempo, perché io ho colto una sfumatura di lavoro sul tempo in questo lavoro. Il tempo, che è il tempo personale, lui, se ho capito bene, guarda attraverso i sensi il mondo, prima di cominciare a parlare del tempo universale che poi alla fine vuole descrivere nel suo lavoro. Perché dal tempo personale suo, dalla sua visione sensoriale, alla fine vuole che sia un tempo della grande umanità, dell'umanità diffusa, del tempo eterno, se vogliamo usare un concetto metafisico. ¿Entiendes? Sí. ¿Te
¿Tengo que traducirte ¿Qué o rapporto ha col tempo? Perché mi interessa il rapporto. Me interesa tu relación con el tiempo. Bueno, sí. A mí me preocupa y me interesa mucho, por eso esto que comentaba antes de las citas. De las citas hay alguna otra obra que se hizo hace un siglo o 700 años. È per questo che a me interessano le opere che magari si sono fatte 700 anni fa. È sempre ligado a ese hilo, ¿no? Que tú tratas de construir. A mí, claro, me interesa ver cómo sobreviven las imágenes como formas y como ideas, a través de ellas, los problemas que nosotros tenemos como sociedad, como cultura. Mi interessa sapere attraverso le immagini nei tempi come un problema si è vissuto, come si è sviluppato. En ese sentido, yo creo que el libro en donde más trabajé esa preocupación es en un libro llamado Il Libro Sacro. Dove ho più lavorato su questo tema è un libro che si chiama Il Libro Sacro. Que son 7 adaptaciones de historias del Antiguo Testamento, pero desplazadas en el tiempo. Pero desplazadas en el tiempo, llevadas a otro tiempo. Il libro praticamente reinterpreta 7 episodi dell'Antico Testamento, però slittati nel tempo. Credo lo stia prendendo e non so, Barbara, se ce l'hai. Ce l'ho anch'io. L'abbiamo preso insieme. Eccolo qua, il libro sacro. Adesso vi apro magari un paio di pagine, vediamo. Bisogna rimanere abbastanza fermi perché altrimenti... Sì, ma sto aprendo le pagine. Questa è la creazione, riuscite a vedere? Non si vede molto. Però giusto per dare un'idea. Lo que hice en ese libro fue tomar 7 historias que para mí eran significativas del Antiguo Testamento y trasladarlas en el tiempo, correrlas de contexto, de algún modo desnudar el problema que esas historias tenían, pensarlo en otro contexto differente. Ha preso appunto questi 7 episodi dell'Antico Testamento e li ha contestualizzati in un altro tempo, lavorando più sui tema di ogni episodio. Entonces, sí, a mí me interesa mucho trabajar con el elemento del tiempo. Ver qué pasa con los problemas, cómo se van modificando y qué nos pasa a nosotros con esos problemas. Cioè, a lui interessa moltissimo il tempo proprio per vedere quali sono le problematiche, come si sviluppano nel tempo, come cambiano nel tempo, quanto influiscono sull'uomo, no? Sì, da tempo fisico a tempo metafisico del racconto, insomma. Sì. Uh-huh. Yo me permito recomendar un libro que para mí fue muy importante. Vuole suggerire un libro che per lui è stato molto importante. Bene, molto bene. Su questo de este tema, historiador, sí, de un historiador francés. Di uno storico francese. Llamado Georges Didi Huberman. Georges Didi Huberman. Sí, un libro que se llama Ante el tiempo. In spagnolo il libro si chiama Prima del tempo, bisogna vedere se la traduzione è letterale, però magari con l'autore... Sì, lo cerchiamo. Sobre todo esto que estamos hablando, la relación entre el arte, las imágenes, el tiempo. Soprattutto questa relazione di cui stiamo parlando, immagini, tempo.
Bene, bene, bene. Prendiamo nota del libro, speriamo che sia pubblicato anche in Italia, io non lo conosco ma mi informo. Bene, grazie mille. No, fíjate. Nicolás, ¿cuánto de tiempo te lleva a trabajar a un libro, por ejemplo, como este? Digo, entre todo, ¿no? Entre la investigación, porque supongo que la parte técnica es la más corta, ¿puede ser? Gli ho chiesto quanto tempo ci mette a fare un lavoro del genere, compreso la ricerca, perché probabilmente la parte tecnica è quella più corta rispetto a tutta la parte di ricerca. Promedio, probablemente medio año. La mitad de ese tiempo es investigación. Probabilmente 6 mesi è tutta ricerca. Sì. 3 meses por lo menos o 4 me llevo a investigar. No, scusate, 6 mesi, di cui almeno 4 mesi è il tempo che dedica alla ricerca del materiale. Que ahí muchas veces también la idea se arma y después se desarma y ahí uno piensa que va para un lado y después no estaba bien y va para otro. Perché molte volte succede che un'idea si forma, poi si disfa, poi prende altre strade e a volte, questo lo aggiungo io, glielo chiedo anche, a volte giustamente si segue una strada che è imprevista e è interessante seguire, ¿no, Nicolás? Que se puede formar una idea a través de eso que luego tú sigues, ¿no? Uh-huh. Exacto. Sí, muchas veces empezamos con una idea que se va modificando un montón a medida que va ingresando material y la investigación va cambiando. Cioè, uno parte con un'idea e poi man mano che aumenta il materiale, la ricerca, sorgono altre idee e dunque si modifica rispetto all'idea iniziale. Nicolás, ¿tú haces storyboard o es algo que van haciendo las imágenes ya casi finales? ¿Haces un trabajo preparatorio de dibujo o todo esto van haciendo ya con originales? Le ho chiesto se lui fa uno storyboard o man mano gli escono delle immagini quasi definitive, diciamo. Hago un pequeño storyboard donde las escenas más o menos las dibujo muy, muy sencillamente para darme una idea de si la historia se está contando bien, sí. Fa uno storyboard molto semplice, piccolo, con dei bozzetti semplici, giusto per capire se lo sviluppo della storia sta funzionando. Io ho una domanda, no, forse è banale, non so, ma ho visto, non so, mi sentite? Sì? Ho visto che Nicolás utilizza uno stile molto particolare, utilizza molto il bianco-nero e non usufruisce molto del colore. Quindi volevo chiedere se aveva un target in particolare a cui vuole riferirsi nel suo genere quando crea le storie e i libri. Preguntó que vio que... Sí, entiendo. Perfecto. Yo trabajo a color menos. No generalmente para los libros porque de algún modo en el momento me encuentro más representado por el blanco y el negro. Lui lavora col colore, ma magari non per i libri nei quali si sente più a suo agio, più rappresentato nel bianco e nero. Y no tengo un target en particular, ni tampoco el tiempo lo fui borrando la idea de un lector específico, sino que yo
hago en blanco y negro para el que quiera leerlo. Non ho un target specifico, il bianco e nero non è per qualcuno in particolare. Nel tempo mi sono reso conto di non fare libri dedicati a un certo target, ma per chi voglia vederlo. Al principio, cuando empecé a trabajar como ilustrador de libros hace ya muchos años, tenía yo mismo un prejuicio que color era para más chicos y blanco y negro era para más grandes. Pero por suerte con el tiempo me fui sacando de encima ese prejuicio. Quando ho iniziato a lavorare moltissimi anni fa come illustratore avevo io stesso un pregiudizio che pensavo che per lavorare per i bambini più piccoli si necessitava il colore. Invece col tempo e con il lavoro ho capito che questo non mi interessa, io lavoro non per un target in particolare. La última cosa importante para mí, la última cosa del blanco y negro, si tuviera que explicar por qué trabajo en el blanco y negro, que me da una conexión más rápida con la idea que tengo en la cabeza y la posibilidad de sacarla fuera. Il bianco e nero mi dà la possibilità di connettermi meglio con l'idea che ho in testa e concretizzarla e farla diventare reale. Perfetto, grazie. No, a me piace proprio l'utilizzo, è molto bello. Cioè, nel senso, sono molto belle le illustrazioni, è che appunto nel nostro lavoro, il nostro obiettivo principale alla fine è il target e arrivare a qualcuno, quindi era una mia curiosità, non so, niente di... Grazie mille. Sì, anch'io avevo lasciato una domanda molto simile nella chat della riunione. E una cosa magari che posso aggiungere, come mai proprio il colore rosa nell'ultimo disegno finale delle foglie? ¿Por qué dice el color rosado al final? ¿Por qué el rosado? Supongo que por el contraste. No tengo una explicación más profunda que esa. Me parece que era porque naturalmente me surgió un color así, me daba la... Creo que lo que en algún momento tenía en la cabeza cuando lo estaba haciendo es que había algo de ese color rosado, rojo, que me permitía conectar la idea de la sangre. Semplicemente gli è sorto in questo modo perché gli sembrava che si contrastava bene col bianco e nero, ma in qualche modo anche nella sua testa una tinta che fosse una variante del rosso poteva avere una connessione con il sangue. Ok, grazie. Posso chiedergli qualcosa io sulle tecniche? Allora, se nessun altro ha niente da chiedere. No, prof, io avrei una domanda. Dai. Ok, allora io volevo dire una cosa e poi fare la domanda su quello che dico. Secondo me, lei prima ha detto che non ci sono pregiudizi sugli animali. Invece, diciamo, io credo il contrario, perché nei libri che si vedono di solito la volpe è quella furba, il gufo è quello intelligente, tutte queste cose qui, no? Ma quelle sono simbologie però. Ok, quindi io volevo chiedere, lei su che base allora sceglie gli animali per i personaggi che va a rappresentare? Ad esempio, i bambini erano tutte delle lepri, le suore erano dei lupi, tutte queste cose così. Quindi la mia domanda è, lei su quale base li sceglie? No sé si entendiste todo, Nicolás. Ella dice que... Sí, creo que sí. ¿Sobre qué base elijo a los animales? Porque ella parte del presupuesto que los animales tienen una simbología, ¿no? Entonces todos los niños, en este caso, son liebres, y quería entender sobre qué base eliges el animal, porque según ella tienen un contenido simbólico, ¿no?
Sí, claro, sí. Bueno, a mí me gusta a veces, cuando trabajo con los animales, jugar a favor o in contra del prejuicio che hai sobre ellos. A lui piace giocare molto a favore o contro il pregiudizio che si hanno nei confronti di quegli animali. Digamos, a veces no voy a intentar desarmar el prejuicio, sino que justamente trabajo reforzándolo a propósito. A volte non è che lavora per smontare quel pregiudizio su quell'animale in particolare, ma lo usa esattamente per il pregiudizio che ha. Por ejemplo, en el caso de los conejos o de las liebres, son los niños, siempre está esta idea de que las liebres y los conejos se reproducen a una velocidad incontrolable. Entonces, cuando vi las fotos en el archivo de miles de niños, inmediatamente conecté con la idea de los miles de conejos. Per esempio, i conigli o le lepri che sappiamo si riproducono in grande quantità, quando lui ha visto la foto di tutti questi bambini, le quantità proprio dei bambini, ha collegato appunto a questo tipo di animale. Por ejemplo, las lobas que están amamantando a los niños, ahí están corridas de un prejuicio. No se están comiendo a los conejos, sino que los están salvando. Per esempio, nella pagina in cui i bambini vengono allattati, quelli che allattano sono dei lupi, per cui è un po' un gioco a contrasto, non sono lupi che mangiano i conigli, ma al contrario sono lupi che accudiscono dei conigli. Es una figura que ustedes conocen. Ahí jugaste en lo contrario, ¿no? Claro, por eso a veces trabajo a favor del prejuicio y a veces en contra. Depende cómo venga la historia y qué yo ahí quiero reforzar. A seconda di ciò che vuole rinforzare nella storia, utilizza appunto il pregiudizio nella simbologia degli animali. En un libro anterior, El camino más largo, Lungo hay camino, hay un aprendiz, va a ver a su maestro, es un cuento oriental, cuando llega a ver al maestro... Scusa, perdona Nicolas, in un altro mio libro dove un aprendiz, non mi acuerdo come si dice in italiano. Apprendista. Un apprendista va a trovare il suo maestro. ¿Sí? El maestro, que es un maestro zen, está limpio y está sentado tranquilo, es un chancho, un cerdo. Per esempio, in quel caso, questo maestro che è pulito, che così, lui l'ha disegnato come un maiale. Mm-hmm. Cioè. Ok, grazie. È molto bello questo aspetto, mi piace un sacco. Grazie mille. Mucho este aspetto. Luciano, fai la domanda che sono interessato anch'io. Volevo fare una domanda anch'io, se posso, che prima non sento niente. Uno alla volta. Ascolta, mi disattivo io un attimo. C'era una voce femminile, chi è che si faceva avanti? Uno studente? Sì, io avevo alzato la mano anche prima, solo che non riesco con questi microfoni, non riesco mai a trovare il momento adatto. Volevo fare una domanda, se posso. Sì. Tocca a te, vai. Ok, grazie. Allora, prima di tutto volevo dire che sono molto felice dell'opportunità che ci ha dato la scuola, la Laba, e di poter comunque confrontarci e ascoltare le parole di un artista che lavora con una casa editrice meravigliosa, e sono molto felice. Grazie. Volevo chiedere, sempre inerente alla questione dell'animale,
che mi piace molto l'aspetto appunto di queste figure umane con la testa da animale, se quando nasce, perché nasce questa necessità di utilizzare insomma una figura umana unita a quell'animale, se per un amore per gli animali o per una necessità. Mi interesserebbe sapere questo, grazie. Sí, un poco aveva già risposto, entendiste, un poco habías ya respondido, ¿no? ¿Por qué te interesa trabajar? Sí. Bueno, puedo sumar una cosa que es cuando hice por primera vez. Y tiene algo de sentido, tiene. Yo hice una storia. Sì. Riassumo un attimo con un avvenimento e vi dico quando l'ho fatto per la prima volta. Ho fatto una storia. Bastante difícil de hacer para mí, es sobre una madre a la que se le muere un hijo. Ho dovuto fare questa storia in cui molto difficile per me, perché la storia di una madre a cui gli muore il figlio. Questo. Bueno, es una madre, viene la muerte, se le lleva el hijo, ella lo va a buscar. C'è una madre, gli muore il figlio, cioè arriva la morte, gli muore il figlio, ma lei lo va a prendere. Entonces pasa por toda una serie de dificultades, atraviesa bosques y mares y montañas, y va perdiendo partes de su cuerpo hasta llegar a la casa de la muerte. Attraversa mari, monti e montagne, perde pezzi del suo corpo finché giunge alla morte, dove c'è la morte. Cuando llega a la casa de la muerte, le dice la madre le dice a la muerte, devuélveme a mi hijo. E quando giunge a casa della morte, questa madre gli dice, ridammi mio figlio. La muerte que está muy impresionada y muy admirada de lo que hizo la madre, se lo devuelve. La morte, che resta allibita di ciò che ha fatto questa madre, glielo ridà. Está muerto. Ma è morto. Esa historia es un cuento tradicional de Hans Christian Andersen. È una storia tradizionale di Hans Christian Andersen. Yo le escuché adaptada a un escritor argentino y decidí hacer ese libro. Io l'ho sentita adattata da uno scrittore argentino e ho deciso di farla. Entonces, que me parecía que es un tema del que no se suele hablar, la muerte de los hijos. È sicuramente un tema che non si affronta generalmente, solitamente non si sceglie un tema così. Es lo impensado, que se muere un hijo es impensado. Cioè, è un pensiero che tutti scacciamo, quello della morte di un figlio. Entonces yo me hice el valiente y me puse a trabajar ese libro. Io ho fatto un po' l'eroe e mi sono messo a lavorare su questo tema, a questo libro. Pero yo no podía soportar ponerle cara umana a la madre. Ma non riuscivo a sopportare di mettergli un viso umano alla madre. Entonces le puse cara de zorro. E allora le ho messo la testa di un zorro, scusate, volpe, di una volpe alla mamma. Cioè l'ha fatto perché non poteva sopportare di metterle un viso umano. Entonces ahí empecé a trabajar, ahí encontré el sistema de trabajar cuerpo humano con cara de animal. A mí me dio un alivio, a la vez me permitía contar la storia. E da lì ho iniziato a lavorare col corpo umano, con le teste animali, perché è stato come un sollievo trovare questa soluzione. Encontré que había una herramienta ahí, una herramienta para trabajar, una metáfora.
Sì, c'era un attrezzo che mi permetteva di lavorare, una metafora. Entonces ahí empecé, esa razón. E da lì ho iniziato. Questo è il motivo per cui disegno con corpo umano e animali. Grazie. Interesante, qué fuerte esto de hacer un libro así, ¿sí? Un tema difficile. Io ho letto quel libro, Alicia, ho letto quel libro, la madre, la perdita e la morte, e quando l'ho letto per un po' perché io da mamma anche sono rimasta veramente colpita da quel testo, proprio molto incisivo, molto molto forte, molto forte. No, anche bello. perché comunque Nicolás in tutti i suoi libri, a parte il tema, è molto intenso. Sì, sì. Al di là del tema, comunque c'è sempre quel livello di emotivo anche, no? Proprio per il linguaggio che usa nel raccontarlo. Sì, anche il tratto è un tratto, anche il tratto, forte. Sì, sì. E poi diciamo che Nicolás non tratti temi facilissimi, non tratti temi che hanno una profondità, quindi anche quando tu leggi queste cose non puoi non farti delle domande e fare anche delle riflessioni, che a volte non sono riflessioni facili, però sono necessarie rispetto ad alcuni temi che affronti. E quindi è questo anche il lavoro bellissimo, secondo me, del tuo lavoro, anche delle tue illustrazioni, perché non rispondono a delle domande, perché secondo me il compito dell'arte non è rispondere, ma creare domande e riflessioni, e tu lo fai in maniera magnifica, secondo me, proprio wow. ¿Entendiste, Nicolás? Exactamente, sí, todo, perfectamente, estoy totalmente de acuerdo. Sí, nosotros, nuestro trabajo no es dar respuestas. Nosotros no tenemos que dar respuestas. En todo caso, damos respuestas mágicas. No, è vero. Nosotros Questo venimos a preguntar y... Questa è una cosa importantissima che adesso Nicolás, appunto, gli artisti e gli illustratori, lui col suo lavoro non dà risposte. Semmai se la dà, la fa in forma magica. Però... Esatto, questo è perché, sai, proprio oggi stavo leggendo un po' delle cose. A volte io, vendendo illustrazione, a volte mi sento dire dai genitori: beh, ma mi serve un libro che abbia tante parole, no? Perché deve leggere, ma cosa? Deve leggere, deve imparare, deve diventare così. Invece anche nell'illustrazione c'è sempre un pensiero magico, che è quel pensiero che noi adulti dobbiamo coltivare in noi stessi e poi portarlo nei bambini, e questo è un compito secondo me magnifico che fate voi illustratori sia verso noi adulti sia verso i bambini. ¿Necesita traducción, no, Nicolás? Se me cortó la última oración, la última parte, se cortó. Que es algo que inclusive nosotros adultos tenemos que aprender. Claro. Yo creo que una cosa que a mí me parece con relación a nuestro trabajo, este tema, es que muchas veces, como el arte tiene esta característica mágica, se suele esperar todo del arte. Se cortó, perdona, ¿el arte tiene esta característica mágica? Entonces se suele esperar todo, se suele esperar que el arte dé todo, las respuestas también. Ah, certo. Proprio il lavoro dell'arte, proprio perché ha una caratteristica magica, ci si aspetta che dia una risposta a tutto. En ese sentido hay una discusión interesante entre arte y política, por ejemplo. In quel senso... y si el arte tiene... Ah sì, è vero. In quel senso c'è una discussione interessante, per esempio,
Tra l'arte e la politica. Hay muchos ejemplos de eso a principios del siglo XX, con las vanguardias y todo eso. Artistas que, presionados por el pensamiento politico, intentaban dar risposte. Cioè, quando attraverso l'arte cercavano di dare delle risposte, no? Per esempio all'inizio del Novecento. Yo personalmente creo que el arte es político, que la política es importante, pero cada uno tiene que elaborar sus elementos. Cioè lui dice sono importanti entrambi, l'arte e la politica, ma credo che ognuno debba lavorare con i suoi elementi. El arte no puede responder por la falta de creatividad de otras cosas. Cioè l'arte non può, certo, l'arte non può fare ciò che non fa gli altri, che è la mancanza della creatività. Cioè non può essere demagogica, l'arte non può essere demagogica, giusto Nicolás? No, non può essere demagogia l'arte. No, claramente. Luciano, tu volevi chiedere una cosa sulla tecnica. Sì, anche su un'altra, allora, visto che ha buttato questo rapporto con la natura che giustifica l'uomo, mi piace molto questa cosa perché è un uomo che ha bisogno di passare attraverso la sembianza dell'animale zoomorfa per giustificare la figura umana, perché diventa quasi insopportabile, no? Molto Sí, bella questo questo bella rapporto. questa cosa. Sí, Nicolás, es muy interesante como lo contaste, el hecho que al final la naturaleza, es necesario pasar a través de la naturaleza para justificar el hombre, de alguna manera. Sí. Sí. Sí, al personaje del libro le va peor en la naturaleza. Yo no tengo una idea romántica de la naturaleza. Al contrario, yo creo que está bien la cultura porque en la naturaleza, sin otra cosa, nos morimos. Lui non ha un'idea romantica comunque della natura, Sì. Dice al contrario, la natura proprio. Sì, ha un'idea epica della natura per cui riesce a giustificare anche la violenza della presenza umana. Cioè, questo a me è piaciuto molto perché ha dovuto cambiare viso a un essere umano che non riusciva a tollerare in tutti i sensi. Però non ha una visione, non so se epica, perché lui fa vedere che anche la natura è violenta, la natura segue la natura, no? Sì, cioè, tu, nel senso proprio più in senso lato, nel senso che può inglobare anche il concetto panico, può inglobare il concetto romantico del sublime, epica in quel senso, una natura che dà delle risposte anche violentissime, ma che però siamo in grado è in grado di giustificarci, perché ci dà la forza di guardarci, se non diritto negli occhi di un altro uomo, attraverso la mediazione di un animale. A me questa cosa piace molto, perché trovo molto filosofia dentro in questo approccio col mondo, mi piace. L'altra cosa che volevo chiedere, siccome che lui ha un segno indubbiamente da incisore, se pratica l'incisione, è un acquafortista, forse a sua insaputa, o nonostante. Sabes que el que está hablando es el profesor de grabado de la academia y que quiere saber si tú practicas el grabado porque nota que tu punta tiene algo que ver. Hace mucho que no hago grabado. Cuando tuve que elegir la rama de la carrera, cuando estudiaba Bellas Artes, me debatí entre grabado y dibujo y me incliné por dibujo, pero me encanta il grabado, sì. Cioè, a lui piace moltissimo, però in realtà è moltissimo che non la fa. Quando ha fatto l'accademia, a un certo punto bisogna scegliere la parte di disegno o di incisore, e lui ha scelto il disegno. La verdad es que muchas de mis influencias son grabadores. Goya, Rembrandt. Certo, però lui è influenzato ovviamente da molti incisori come Goya, Rembrandt, dunque
Sì, ma si vede che c'è proprio la mano Sí. dell'incisore. Potrebbe anche... Yo veo mucho también Edward Gorey en una forma distinta. Sí, sí, claro. Pero yo decía grabadores, por eso, sí, sí. Ah, Si grabadores. vamos a hacer la lista, si vamos a hacer la lista de mis influencias, tenemos che stare hasta mañana, sì. Dice, se facciamo la lista di ciò che mi influenza, possiamo stare qui fino a domani mattina. Una cosa è certa, è molto personale, comunque il suo modo di lavorare è assolutamente riconoscibile. No, certo. Ha quel tratto che ricorda le incisioni anche di una volta, ma allo stesso tempo è molto contemporaneo. No, senza proprio il modo di pensare da acquafortista, è proprio. Ma al di là che tienes la forma de pensar del aguafuerte, ¿no? Sí, el modo exactamente, sí. Sí. Yo trabajo el valor, trabajo por capas y con una influencia muy grande del aguafuerte, sí. Sì, lavora per strati, con un'influenza come l'acquaforte. Grazie mille. Anche a te. Bene, magari ancora un'ultima domanda per chiudere. Quando vieni a Italia? Infatti. Cuando nos deje la peste. Ah, sì. Cuando la peste nos permita. Yo tengo otra cosa para preguntar, o un'altra cosa da chiedere. ¿A qué estás trabajando ahora? ¿A qué cosa stai lavorando adesso? ¿Otro libro? Estamos terminando un libro, también para publicar con Logos Ediciones, sobre un niño che si pierde en la guerra. Stiamo lavorando un libro sempre con Logos Editori su un bambino che si perde nella guerra, en la guerra, in guerra. El libro empieza con un niño en una página en blanco, sentado llorando arriba de una piedra, está perdido. È un bambino che si è perso e inizia con questo bambino che è seduto sopra una pietra e sta piangendo. Estamos muy curiosos. Sí. ¿Lo veremos pronto? Sí, pronto. Terminando. En Bologna, junio. Si se hace. Ojalá sí, por favor, sí, sería genial. Si esta peste termina un poco y podemos empezar a movernos de vuelta, para mí va a ser un placer, sì, claro. Se finisce questa peste, appunto, sarebbe bello e sarebbe per lui un piacere venire in Italia. Io gli ho chiesto appunto se in occasione magari della fiera, e dopo verrà rapito sicuramente da Barbara, non lo so. Sì. Digo, más allá de que estarás capaz en Bologna, digo, seguramente alguien va a querer raptarte. Se van a arrepentir si hacen eso. Dice che sì, ci pentiremo. Non credo. No, non credo. Comunque io adesso un'ultima cosa, e ti ringrazio tanto, davvero tanto. È stato molto bello stasera, veramente bello. E faccio ancora la parte commerciale perché tutti i libri che sono stati citati nel corso di questa serata, tutti qui da Asterisco ci sono, quindi potete anche venire solo a guardarli, perché davvero ne vale proprio la pena. Lo dico a tutti i ragazzi che sono collegati in questo momento, venite a guardare i lavori di Arispe, perché sono proprio da guardare. E basta. Grazie. Uno che magari non so se è stato citato, ma so che tu, Barbara, ce l'hai, si chiama Tutti Contenti. Tutti Contenti, sì. Che stupendo, che è una specie di staffetta di personaggi particolari. Con il gatto tiranno, abbiamo il gatto tiranno in Tutti Contenti. E anche questo, insomma, non resta che andare a vederlo, andare a vedere tutti i libri, sono uno più bello dell'altro. E devo dire che dopo aver sentito anche il modo in cui tu li fai, come approfondisci la tua ricerca,
è ancora più interessante riguardarli, insomma. Sì. Citerei La compagnia dei martiri. Ah, sì, è il libro preferito di Francesco? È un capolavoro, veramente. Sì, a Francesco piace molto Gli atti della gloriosa compagnia dei martiri. Il suo preferito, si può dirlo. Sí, me lo había dicho el otro día. Bueno, ese es un libro que me dio mucho trabajo como escritor, cosa que no hago seguido. Sì, dai, ha fatto un lavorone, ma gli ha dato molto lavoro la parte scritta, come scrittore. Eh sì, perché c'è tanto testo rispetto agli altri in questo. Sì. Dove sono andati tutti? È già 1 ora e 36, potremmo anche lasciare libero Nicolas, immagino. È stato gentilissimo, che ci ha dedicato il suo tempo. Muchas gracias, Nicolás. Nos has dedicado mucho tiempo. Estamos muy contentos de haberte tenido acá. Ripeto, No, yo quiero agradecer. Ringrazia, vuole essere lui a ringraziare, dice. Sobre todo porque una última cosa, digamos, el trabajo nuestro como dibujantes es un trabajo un poco solitario y a veces es bueno poder encontrarse y pensar trabajo y compartir con otros. Yo creo que vuelven cosas muy buenas de eso. E soprattutto molto contento perché il nostro lavoro di illustratori è un lavoro solitario e così confrontarsi e incontrarsi con altre persone a parlare di questo può essere molto costruttivo, poi è molto bello. Bene, si passerà da Brescia, è sicuramente il nostro ospite. Beh, noi dobbiamo fare la mostra sua qui, appena passa questa peste, come l'ha chiamata Nicolas, aspettiamo le tavole per allestire la mostra. Appena va bene, sarà un piacere per me. Sì, sarà bello, certo. Bene, cosa dite? Io chiuderei. Io andrei avanti per sempre. Però adesso abbiamo la tua mail, ogni tanto ti invitiamo. Dai, va bene. Te dejamos libre, Nicolás. Bueno, muchísimas gracias por el interés, de verdad, y por el encuentro. Muchas gracias, de verdad. Muchas gracias a ti. Muchas gracias. Grazie. Grazie. Ciao a tutti. Grazie. Ciao a tutti. Grazie Alicia. Ciao Francesco, ciao Marta, ciao Luciano, ciao Marcello, ciao. Ciao Nina, non so se c'è Alicia, ci andiamo su Marte prima o poi, tranquilla. Assolutamente. Perché è un periodo incasinato per vari problemi, ma ci andiamo su Marte, vedrai. Va bene. Okay. Ciao. Ciao, andiamo tutti su Marte, va bene. Ciao. Grazie.